Gennaio I frutti appesi da moscelli Luglio, falcio le messe e il soleone Agosto, apposanzando le ripone Settembre, i dolci grappoli a rubina Ottobre, di vendemia e in pielettina Novembre, ammucchia, foglie e morte in terra Dicembre, ammazza l'anno e lo sotterra Ascoltami inverno di Giusi Quarenghi Ascoltami inverno, non sognarti di entrare Mi piace sui rami, sdraiato nel cielo Esteso sul mare, seduto nel prato Ma, ascoltami inverno, non ti voglio qui dentro Se busti sui vetri, ti soffio sul naso Se suoni la porta, non ti aprirò Ascoltami inverno, non ti voglio qui dentro Però, aspettami fuori, non andare lontano Adesso esco io, siamo a giocare Mi piace trovarti sull'uscio di casa Sentir sulla faccia le tue dita gelate Ma, ascoltami inverno, non ti voglio qui dentro Qui dentro è il mio cuore Grazie a tutti Grazie a tutti